Elogio di una rosa di Marino Moretti. Rosa della grammatica latina, che forse odori ancor nel mio pensiero, tu sei come l'immagine del vero, alterata dal vetro che si incrina. Fosti la prima tu che al mio furtivo tempo insegnasti la tua lingua morta e mi fioristi gracile e contorta per un dativo e un accusativo. Eri un principio tu, ma che mi valse lungo il cammino il tuo mesto richiamo? Or ti rivedo e ti ricordo e t'amo, perché hai la grazia delle cose false. Anche un fiore falso odora, anche il bel fiore di seta o cera o di carta velena, rosa della grammatica latina, odora d'ombra, di fede, d'amore. Tu sei più vecchia e sei più falsa, e odori d'adolescenza, e sembri viva e fresca, tanto che dotta e quasi pedantesca, sai perché t'amo e non mi sprezzi o fuori. Passarono gli anni, un tempo di mia vita, avvizzirono i fiori del mio giardino, ma tu, sempre fedele al tuo latino, tu sola rosa, non sei più sfiorita. Nel libro la tua pagina è strappata, strappato il libro e chiusa la mia scuola, ma tu rivivi nella mia parola come nel giorno in cui t'ho declinata. E vedo e ascolto, il precettore imposa, la vecchia Europa appesa alla parete, e la mia stessa voce che ripete sul desiderio di non so che cosa, rosa, la rosa, rose della rosa. Troppo bella questa poesia di Marino Moretti.